In questo numero, il Caore alla Salute programma il futuro, accordo in vista con l'Atalanta. Sorpresa a Ponte Crepaldo, la Giulia perde e rinvia la festa. Bibbione, è tempo di bilanci. Fossaltese in seconda categoria pensando alla risalita. Poker ad Albignasego, il Porto femminile vola ai play-off. Il punto sui campionati di basket e di volley. Rugby Portogruaro, Under 16 da sogno. Kiros, la grande moda a Fossalta di Portogruaro. Kiros e produzione abbigliamento in pelle dei più grandi marchi. Kiros in via del lavoro a Fossalta di Portogruaro. Il calcio del Veneto orientale è arrivato a 180 minuti dal termine con il suo bagaglio di verdetti, di incertezze, di partite scontate tra squadre senza alcun obiettivo, ma anche di risultati imprevedibili. Dopo la 27esima giornata resta ancora più aperta la lotta nel campionato d'eccellenza, dove Sandonà e Istrana sembrano destinate a doversi giocare il salto di categoria diretto sino all'ultimo secondo. Le vittorie dell'ultimo turno hanno infatti mantenuto inalterate le distanze. Domenica, giornata sulla carta favorevole ai sandonatesi che devono affrontare in trasferta l'Union QDP, ormai fuori da tutti i giochi, a differenza dei trevigiani, ospiti del San Giorgio Sedico, in corsa per garantirsi la miglior posizione nella griglia dei play-off. Ridotte al minimo invece le speranze dell'Ia Piave di recuperare sul vertice. 3 punti appaiono incolmabili, nonostante la vittoria sul Borgorico abbia mostrato ancora l'ottimo stato di forma attraversato dalla squadra di mister Tossani. Dal campionato di promozione è arrivato il verdetto atteso, vincendo contro il Caore alla Salute ed in virtù della concomitante sconfitta dell'ex capolista Fontanelle, il Porto Mansuè è volato matematicamente in eccellenza. Un trionfo annunciato sin dall'estate alla luce della sontuosa campagna acquisti, una vittoria comunque più sofferta del previsto, tutto merito della variabile impazzita della stagione di un Fontanelle che pur partito con il solo obiettivo di salvarsi ha invece comandato a lungo, cadendo solamente in dirittura d'arrivo. Guardando al Veneto orientale, la sorpresa in negativo è arrivata dal 90. Contro la già retrocessa Union Sile i neroverdi hanno gettato alle ortiche la possibilità di festeggiare la matematica salvezza perdendo in casa. Sconfitta comunque parzialmente indolore vista la concomitante battuta d'arresto del Vedelago. All'appello manca solamente un punto da conquistare magari già domenica prossima in quello che a tutti gli effetti è uno scontro diretto con il Lovis Presiano. Intanto, mentre il Portoguaro sta chiudendo il proprio torneo prendendosi il maggior numero di soddisfazioni possibili, ma guardando alla prossima stagione non senza preoccupazione per una situazione societaria che continua ad essere piuttosto nebulosa, per il Caore la Salute è già tempo di bilanci, ma soprattutto di guardare al futuro, un futuro ricco di ambizioni e di idee. Se ne è parlato nella sede del Birrificio 2O, uno dei main sponsor del club, nell'ambito di un workshop che ha visto coinvolti gli imprenditori del litorale e l'amministrazione comunale. Guardi, abbiamo avuto un periodo un po', lei lo sa, un po' difficile, che è stato quel periodo dopo Natale, per infortuni o per persone che magari non erano al massimo della sua formazione, insomma, ecco. Siamo salvi come prima squadra. Siamo arrivati a un buon livello, abbiamo vinto delle belle partite, belle soddisfazioni. Abbiamo il settore giovanile, gli allievi che stanno facendo delle finali, speriamo di vincere anche questo e arrivare anche sulle regionali, specialmente gli allievi. Cosa dire? Su un progetto partito così in corsa da 6 mesi a questa parte, credo che un bel risultato l'abbiamo già fatto. Oggi ho visto delle persone interessate a questo evento, ho visto degli imprenditori che capiscono che fare sport e sponsorizzare dello sport è anche associazione e anche aggregazione tra di loro, tra i sponsor, e questo è molto importante, è un primo passo per un progetto, quello che dicevo anche nei mesi scorsi, di importanza, ecco.
Tra le altre cose si è parlato anche di un imminente accordo con l'Atalanta Calcio per far diventare Caorle un centro tecnico di formazione della società bergamasca. Della cosa se ne è occupato direttamente l'assessore allo sport Giuseppe Boatto. Sì, non è proprio un accordo, nel senso che l'accordo lo andremo a fare prossimamente, però è sicuramente un qualcosa di importante per la nostra società. Giovedì, nella giornata di giovedì, sono sceso giù a Bergamo presso il centro sportivo dell'Atalanta, sono stato accolto come sempre molto bene. Sono stato a parlare con il direttore responsabile del settore giovanile Maurizio Costanzi, con il quale abbiamo messo giù un progetto per poter a tutti gli effetti diventare centro di formazione Atalanta Calcio presso la città di Caorle. Questa è una cosa molto importante perché per noi vuol dire una crescita, vuol dire collaborare con loro, vuol dire portare le loro metodologie all'interno del nostro territorio, dei nostri allenatori, e dare ai nostri ragazzi e a tutti i giovani che faranno parte della nostra società un qualcosa in più rispetto a quello che hanno avuto fino ad oggi, quindi dei metodi di professionismo, di allenatori che hanno già fatto crescere giocatori che quest'oggi giocano con continuità nei campionati professionistici italiani. Quindi per noi è un vanto avere una collaborazione con il miglior settore giovanile d'Italia e che quindi portare loro all'interno del nostro territorio è un qualcosa di straordinario. Tra l'altro abbiamo avuto modo di parlare non solo di affiliazione, abbiamo parlato anche della possibilità di portare alla fine dell'anno all'interno della nostra città le finali di tutte le società affiliate Atalanta e quindi portare dei numeri altissimi di presenze all'interno della nostra città che vive principalmente di turismo. In prima categoria doveva essere il giorno della Giulia Sagittaria. Contro il Ponte Crepaldo ai nerazzurri sarebbe bastato solamente un punto per conquistare la matematica promozione. Invece, offrendo una prestazione incolore, si sono inchinati davanti ad una squadra che ha meritato l'intera posta in palio, dimostrando di valere la prima categoria. Se ne riparlerà domenica prossima a Bibbione. Mister, doveva essere il giorno della festa, non è arrivata, purtroppo è arrivata una sconfitta. Che cos'è che non ha funzionato? Buonasera a tutti. Cosa non ha funzionato? Penso che forse i ragazzi erano un po' troppo tesi, un po' troppo carichi e questo ha determinato magari una certa imprecisione su tante cose, le giocate facili o l'ultimo passaggio piuttosto che il tiro in porta. Vabbè, è andata così e speriamo, dai, la prossima. Ecco, 1-0, sembrava che fosse tutto in discesa e invece non c'è stata la dovuta concentrazione. Giustamente non c'è stata la dovuta concentrazione, infatti i loro 2 gol sono nati da 2 erroracci nostri sul posizionamento della difesa, ma non è solo colpa della difesa perché abbiamo perso dei palloni facili in mezzo al campo e dunque non è il gol preso per colpa della difesa, il gol si prende tutti insieme e probabilmente oggi, ripeto, la squadra era un po' troppo carica forse o sentiva un po' troppo la pressione, dunque pazienza, è andato così, adesso ci basta un punto in 2 partite, vediamo di conquistarcelo domenica e speriamo bene, insomma. Allora, mister, una grande vittoria, una vittoria veramente quest'oggi con il cuore, più che mai meritata visto i 90 minuti che avete espresso. Sì, faccio i complimenti ancora ai ragazzi, l'avevamo preparata bene e sapevamo che era difficile, però sapevamo anche che loro non stavano in un momento di formissima, quindi dopo la vittoria di domenica ci credevamo, siamo partiti in settimana convinti non di venire qua a fare una partitina e lasciargliela, ma di venircela a giocare a viso aperto come è giusto che sia, anche se la classifica dice questo. Per noi era importante comunque muoverla, poi 3 punti ce li teniamo ben stretti, penso che non siano demeritati per quello che si è visto, però penso che per loro sia solo una questione di tempo, insomma noi andiamo avanti per la nostra, domenica abbiamo un altro scontro molto importante col Casale e quindi non si è fatto niente, dobbiamo continuare così perché questa è la strada giusta.
È stato di grande importanza la reazione che avete avuto dopo lo svantaggio. Chiaramente non era facile, io gli avevo detto teniamo duro la prima ora, il primo tempo, perché loro partiranno forte, vorranno mettere subito il risultato al sicuro, dobbiamo controbattere contro il suo colpo, poi non era facile, chiaro, essere andati sotto, subito reagire, la squadra è stata pronta e questo bravi solo a loro, insomma, sono molto contento e soddisfatto. Senti, hai ereditato una situazione complicata, adesso diciamo che la classifica almeno insomma volge un po' più al sereno, anche se ovviamente saranno play-out. Sì, quando ho deciso di tornare ho deciso perché comunque ero convinto dei mezzi della squadra, convinto dei miei mezzi, convinto che c'erano ancora tante partite e la cosa si poteva fare. La squadra si è ritrovata, ci siamo ricompattati perché c'era un problema anche qualcosina di spogliatoio, ma la squadra ha reagito bene alle sollecitazioni e quindi avanti così. Giulia è dunque impegnata domenica prossima a Bibionia a caccia di quell'unico punto che manca ancora alla vittoria finale, al cospetto di una squadra ormai salva e che nell'ultimo turno disputato al Pessa di Fossalta di Portoguaro non si è dannata troppo l'anima, pur non regalando niente a nessuno e portandosi a casa l'intera posta in palio. Sì, direi obiettivo raggiunto. Era da società neopromossa, da squadra neopromossa in prima categoria, ovviamente l'obiettivo era quello di mantenere la categoria, ci siamo riusciti direi anche bene con 3 giornate d'anticipo, abbiamo un settimo posto attuale, quindi insomma con 2 partite ancora da fare, direi un giudizio positivo per la stagione. Avete avuto anche il tempo un attimino di iniziare a programmare? Sì, con l'ottimo inizio che abbiamo avuto quest'anno non siamo mai stati in zona pericolo, di conseguenza abbiamo potuto lavorare tranquillamente, lavorare bene, abbiamo fatto esordire diversi giovani, ne abbiamo fatti maturare altri, di conseguenza stiamo seguendo il programma che ci siamo prefissi già dall'anno scorso. Anche in casa fossaltese si stanno cercando di mettere le basi per il futuro. Sarà seconda categoria facendo tesoro degli errori commessi ma anche dell'esperienza accumulata in questa sofferta stagione. Sì, per noi era un anno di transizione, lo sapevamo, abbiamo cercato di fare una squadra che puntasse a valorizzare il lavoro fatto negli anni passati dalla nostra società e quindi con tutti i giovani che sono cresciuti nelle nostre giovanili. È ovvio che comunque per fare una categoria di questo tipo è importante anche avere l'esperienza ed è purtroppo sicuramente una cosa che a noi è mancata, però è un anno che ci è servito per far crescere i ragazzi e puntare a fare il prossimo anno un campionato che finalmente permetta ai ragazzi di divertirsi e di fare calcio per quello che è il nostro obiettivo. Mi sento di dire però che comunque la società ha posto le basi anche per quello che è il settore giovanile, che per una realtà, per un paese come Fossalta resta sempre la cosa più importante, quindi sono contento dei ragazzi che stanno crescendo, dei mister che sono a Fossalta e di tutto il settore giovanile e della prima squadra che abbiamo. Ecco appunto, il settore giovanile che è stato rivoluzionato di sana pianta, anche questo. Sì, è un settore giovanile che però, devo essere sincero, si basa sul lavoro fatto negli scorsi anni, ci sono dei mister che sono rimasti, ci sono delle nuove realtà che sono arrivate, sono molto contento dei mister che hanno iniziato e hanno contribuito a far crescere i ragazzi qui a Fossalta e sono contento soprattutto di tutto l'ambiente che si sta creando e mi sento di dire che sono molto contento soprattutto di tutte le proposte che si iniziano a fare per il prossimo anno, che vuol dire collaborazione con altre società, prima fra tutto qui all'interno del comune col Villanova, che è iniziato così velocemente l'anno scorso e vedo che si sta concretizzando sempre di più per il prossimo anno. Rivedremo una fossaltese, almeno speriamo, insomma, lottare per le posizioni di vertice. Per tutti quelli che hanno fatto calcio nessuno prometterebbe mai una cosa del genere. Noi siamo sicuri che abbiamo dei giocatori che possono lottare i vertici, possono farlo in prima categoria e ancora di più possono farlo in seconda. È ovvio che l'anno che abbiamo passato è servito per fare esperienza, quindi per noi è importante sapere che il prossimo anno i ragazzi sono sicuramente maturati, avranno più esperienza e quindi noi puntiamo che si divertano e va detto, nel calcio ci si diverte di più quando si vince. Cerchi un'auto o un veicolo industriale? GP Auto è quello che fa per te. GP Auto ti offre una vasta gamma di veicoli industriali ed auto d'occasione e chilometri zero. GP Auto è uno staff di professionisti al tuo servizio, sempre pronti a guidarti nel tuo acquisto.
GP Auto a Villotta di Chionsi in provincia di Pordenone, uscita autostradale A28, telefono 0434 630 560. Passa da noi, passa da GP Auto. In seconda categoria si infiamma la lotta per la salvezza grazie al più inatteso dei risultati, vale a dire la sconfitta del Gainiga che disponeva con la Cenerentola Villanova di un autentico match ball. Adesso i ciliensi sentono nuovamente il fiato sul collo del Gruaro, passato sul proprio campo in un drammatico scontro diretto con il Telio Veneto, per il quale la partecipazione ai play-out continua ad essere appesa ad un filo in un duello a distanza con il Sindacale, sconfitto domenica dal Lugugnana, nel contesto di un derby tra due squadre la cui esistenza nella prossima stagione è messa in forte dubbio da grossi problemi economici. In zona play-off torna in gioco lo Jesolo, che ha ridotto a 5 il distacco dal Burano. Controsorpasso in terza categoria con l'Altobello che in questo finale di stagione si sta rivelando l'ago della bilancia del torneo. Dopo aver sconfitto il Cessalto regalando al Silea momentaneamente il primato, hanno fermato sulla parità anche l'ormai ex capolista, nuovamente scavalcata dai Cessaltini e andati a segno con l'Altino. Completamente riaperta anche la lotta per i play-off che vede il Casier d'Osson tornato a 5 lunghezze dal secondo posto. Anche in serie di femminile l'ultima giornata ha messo la parola fine al campionato. Il Futuro Giovani si è imposto in quello che era un vero e proprio spareggio al vertice con il Villorba, ipotecando la Serie C. Per il Portoguaro invece ha dato da espugnare con un poker a firma di Casci, autrice di una doppietta, Gallo e Berardo e il campo dell'Albignasco saranno play-off. Adesso c'è la matematica certezza di essere ai play-off, ma soprattutto la conferma che la squadra dopo un periodo così un po' grigio è veramente tornata in formissima. Sì, confermo, abbiamo raggiunto il secondo obiettivo della stagione, che era quello di raggiungere i play-off. Il primo era la Coppa e ora le ragazze hanno dimostrato questa crescita dopo un mese e mezzo di defiance, però sapevamo che prima o dopo i risultati arrivarono. In effetti anche domenica c'è stata una grande prestazione della squadra e devo fargli i complimenti perché ha dimostrato in campo qualcosa in più degli altri. Ecco, diciamo insomma che al momento in cui serviva la squadra ha avuto anche una reazione caratteriale notevole. Sì, possiamo dire di sì, il carattere è uscito, aiutato anche magari anche dal recupero di molte ragazze che nel periodo di no non erano al 100% e questo ha aiutato alla squadra a raggiungere l'obiettivo più facilmente, sicuramente. Ora ci prepariamo a questi due primi incontri. Il primo è la finale di Coppa, che è l'obiettivo primario adesso, e vorrei assolutamente vincerla perché ritengo che le ragazze sono veramente in forma adesso e dobbiamo puntarle a portare a casa questa Coppa a Portoguaro. Ecco, affronterete poi la squadra che ha vinto in effetti il campionato, il Futuro Giovani. Sì, affronteremo il Futuro Giovani che non è ancora matematica, manca un punto, ma meritatamente hanno vinto il campionato Futuro Giovani perché è una bella squadra con ragazze esperte, giocano un bel calcio, però noi adesso siamo alla pari di loro, per cui ce la giocheremo in quel di La Leventina il 1 maggio alle 16. Spero che arrivi tanta gente a vederci per poter applaudire le squadre in campo. Sì, esatto, nell'ultima partita le mie compagne si sono impegnate molto, purtroppo non sono potuta essere lì con loro, ma le ho seguite, ho visto che hanno dato il massimo, hanno fatto una bellissima prestazione e continueremo così, puntiamo alla vittoria del 1 maggio in Coppa, ci stiamo preparando molto bene e cercheremo di dare il massimo, lo faremo assolutamente. Ecco, una squadra, il Futuro Giovani, che avete battuto all'andata in campionato, poi insomma il ritorno è stata tutta un'altra storia, comunque voi credete insomma di poter veramente fare lo sgambetto a questa squadra che ha vinto il campionato? Sì, assolutamente, anche perché all'andata di Coppa, anche se abbiamo perso, abbiamo comunque fatto una bellissima prestazione, possiamo benissimo batterle, abbiamo tutte le qualità per farlo e quindi non abbiamo paura. E aspettiamo con ansia il 1 maggio sperando in una vittoria. Ecco. Assinvest, da sempre al vostro fianco.
Sono Leonardo Moretto, rappresento Assinvest a Portogruaro, lavoriamo nel settore delle assicurazioni e degli investimenti. Lo facciamo attraverso canali diretti, attraverso l'e-commerce, attraverso sistemi di distribuzione innovativi. Applichiamo mensilizzazione a tutti i nostri contratti in maniera gratuita. Abbiamo particolare attenzione nei confronti delle imprese artigiane, distribuiamo prodotti finanziari e prestiti personali grazie alle partnership nazionali che abbiamo creato. Assinvest ci trovi in via Vivaldi numero 3 a Portogruaro, telefono 0421 27 3258. A 2 giornate dalla fine della stagione regolare, al completamento della griglia play-off del campionato di Serie C Gold manca solo una squadra. Resta favorito lo Jesolo, sebbene l'inattesa sconfitta sul campo del Montebelluna abbia reso più incerto lo sprint finale. Perché di questo ormai si tratta, essendo adesso il Verona, grazie alla vittoria strappata in casa della capolista Rucar, a soli 2 punti dai litoranei. Un risultato, quello di Montebelluna, venuto a rendere ancora più incerta anche la lotta per evitare la retrocessione, che domenica avrà il suo epilogo con il drammatico scontro diretto tra i trevigiani e del Blue Energy Codroipo, squadre appaiate in classifica in penultima posizione. Guardando al Veneto orientale, Caorle è scivolata a Trieste contro lo Jadran, una sconfitta pesante che mette a rischio la terza piazza del quintetto di Coach Ostan e quindi la possibilità di giocare in casa eventuale gara 3 del primo turno dei play-off. Volevamo vincere queste due perché ci avrebbe garantito il terzo posto a una giornata dalla fine. Non ho granché da dire, non è che possa dire cosa ha funzionato, cosa non ha funzionato. Sono stati bravi loro ad aggredirci e noi non ne abbiamo azzeccata una stasera. Non siamo mai stati lucidi come in altri frangenti siamo stati. Nel girone Flebus della Serie D friulana la penultima giornata ha visto Sacili andare a vincere a San Vito, garantendosi in tal modo il secondo posto matematico su un Casassa costretto a pagare dazio al cospetto della capolista Sistema Pordenone. Rilevante il successo del Rorai conquistato in casa del Valtorre, 2 punti che per il quintetto pordenonese sanno di play-off e quindi di salvezza. Per la Cenerentola Pallacanestro Portogruaro il calendario ha riservato un turno di riposo, il tutto prima dell'ultima occasione della stagione regolare da spendere sul parquet di Azzano per provare a centrare il secondo successo ed approdare ai play-out con qualche convinzione in più sulle proprie possibilità. In promozione sono state definite le semifinali play-off. Lo Spili Basket affronterà Maniago che si è aggiudicato una gara 3 incerta e combattuta con Sacile, mentre l'altra semifinale proporrà il derby tra Fossaltese e Balonsesto che sin d'ora promette scintille. Gara 1 il 20 aprile a Villanova di Fossalta, gara 2 7 giorni dopo a Gruaro. Eventuale gara 3 è in calendario per il giorno 29 aprile. Finalmente un pieno di vittorie per la pallavolo del Veneto orientale impegnata nei campionati regionali, successi arrivati a confermare la brillante stagione delle rappresentanti maschili e serviti ad alimentare le speranze di salvezza al femminile, dove in Serie C il Volley San Stino con il perentorio 3-1 inflitto all'Arzignano ha infatti nuovamente agganciato l'Igevo, la diretta concorrente delle Liventine, per evitare i play-out. In C maschile nel girone A il Volley Team Bibione Mare ha espugnato Belluno con un 3-0 dei parziali piuttosto eloquenti che testimoniano la notevole crescita dei sanonatesi che ormai stanno incominciando a prepararsi anche mentalmente per quelle che saranno le sfide dei play-off. Il girone B invece appare ancora dall'esito incerto al vertice, con le prime 2 della classe ad una Volley e Portogruaro, entrambe passate senza problemi rispettivamente a Piove di Sacco e Montebelluna. Resta una lunghezza di vantaggio per la Duna in vista di un'ultima giornata che nel duello a distanza vedrà la capolista ospitare il Casier ed il Portoguaro invece il Piove di Sacco. In D femminile Concordia non ha fallito l'appuntamento con l'Aurora Volley, vittoria per 3-0 in una partita, va detto, dall'esito scontato in partenza vista la scarsa consistenza delle avversarie, ma ad ogni modo di grande importanza ai fini della classifica. 3 punti per continuare a sperare di arrivare allo scontro diretto di Feltre, ancora in corsa per agganciare i play-out.
Chiusura dedicata al rugby, non parliamo però questa sera della prima squadra che ha perso a Bassano, ma era una sconfitta abbastanza da mettere in preventivo. Parliamo invece dell'Under 16 che è un po' il futuro del rugby portoghese e siamo con coach Giacomini. Dunque coach, una squadra che è cresciuta a dismisura nell'arco della stagione. I ragazzi sono cresciuti molto, soprattutto nella seconda parte della stagione, il girone di ritorno. Segno che si sono applicati e la continuità del lavoro ha portato i suoi frutti e ci ha permesso di fare un girone di ritorno da prima in classifica, perché alla fine abbiamo perso solo una partita di poco in trasferta, altrimenti le avremmo vinte tutte, e quindi è un segnale molto positivo e ci dà molta soddisfazione questo. Diciamo, la ciliegina sulla torta è stata domenica scorsa andare a vincere sul campo della prima classifica. Diciamo che abbiamo lavorato per andare là a giocarcela, abbiamo cercato di stimolarli, prepararli al meglio, però non mi aspettavo un risultato del genere e sono molto orgoglioso di quello che hanno fatto, perché incontravamo una squadra che non aveva mai perso in tutto il campionato e che aveva fatto tantissimi punti e ne aveva subiti pochissimi. E quindi è una signora squadra e loro sono scesi in campo sin dall'inizio con la giusta determinazione, proprio con la giusta aggressività e con la voglia proprio di vincerla, e l'hanno vinta di squadra, e questo ci rende molto orgogliosi noi allenatori e bravi loro, perché ci hanno creduto. È un lavoro che parte da lontano. Sì, diciamo che una parte della squadra l'avevo già allenata l'anno scorso, poi ci sono entrate la nuova annata. È un lavoro che comunque sì, abbiamo ripreso la parte dell'anno scorso e siamo partiti comunque molto forti sin dall'inizio. Mi sono solo mancati alcuni risultati, però il lavoro che ci credevamo, nel lavoro che proponevamo, e alla fine è venuto fuori. Sicuramente saranno una linfa importante per la prima squadra, perché arrivano dei ragazzi che hanno già alcuni anni di formazione, che hanno sentito parlare di rugby, che hanno lavorato in un certo modo, e quindi sicuramente si trovano più preparati rispetto ad altri che magari iniziano in una tarda età e quindi si trovano un po' anche in difficoltà. Ecco, diciamo pure che quindi è un rugby portogruaro che indubbiamente ha imboccato una strada importante. Sicuramente io sono qui da 2 anni e vedo che si sta lavorando molto bene dal punto di vista tecnico, e sia a noi che anche nelle altre squadre, quindi quando si lavora bene sono convinto che poi i frutti arrivano, e quindi bisogna sempre solo perseguire questa strada e poi i risultati arrivano. Continuiamo a parlare di Under 16, questa volta andiamo a conoscere 2 dei protagonisti, capitano e vice capitano. Dunque allora, veramente la vostra è stata una stagione coi fiocchi. Sì, abbiamo iniziato con una squadra un po' con persone nuove che salivano dall'Under 14, per cui ci siamo un po' trovati spesati, poi verso il girone di ritorno ci siamo riunificati un po', abbiamo cominciato a giocare più assieme e è meglio, infatti le partite le abbiamo vinte tutte a parte una, che però avremmo potuto fare molto di meglio. Ecco, quindi cosa avete provato domenica scorsa quando siete andati sul campo della capolista e l'avete veramente battuta, l'avete, possiamo dire, anche un po' anche strapazzata, se vogliamo dire? Sì, è stata una grande gioia per tutti, anche per i tifosi, che abbiamo dato tutto in campo e forse potevamo fare qualcosa in più, però ci va bene anche questo, che abbiamo giocato molto bene.
Assinvest, da sempre al vostro fianco. Sono Leonardo Moretto, rappresento Assinvest a Portogruaro, lavoriamo nel settore delle assicurazioni e degli investimenti. Lo facciamo attraverso canali diretti, attraverso l'e-commerce, attraverso sistemi di distribuzione innovativi. Applichiamo mensilizzazione a tutti i nostri contratti in maniera gratuita. Abbiamo particolare attenzione nei confronti delle imprese artigiane, distribuiamo prodotti finanziari e prestiti personali grazie alle partnership nazionali che abbiamo creato. Assinvest ci trovi in via Vivaldi numero 3 a Portogruaro, telefono 0421 27 3258. Tiros, la grande moda a Fossalta di Portogruaro. Tiros e produzioni abbigliamento in pelle dei più grandi marchi. Tiros, in via del lavoro a Fossalta di Portogruaro. Cerchi un'auto o un veicolo industriale? GP Auto è quello che fa per te. GP Auto ti offre una vasta gamma di veicoli industriali ed auto d'occasione e chilometri zero. GP Auto è uno staff di professionisti al tuo servizio, sempre pronti a guidarti nel tuo acquisto. GP Auto a Villotta di Chionsi in provincia di Pordenone, uscita autostradale A28, telefono 0434 630 560. Passa da noi, passa da GP Auto.